Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu lieta e pensosa il limitare di gioventù salivi. Sonavan le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto, allor che all'opera femminile intenta sedevi, assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri talor lasciando e le sudate carte ove il tempo mio primo e di me si spendea la miglior parte. D'in sui veroni del paterno ostello porgea gli orecchi al suon della tua voce e dalla man veloce che percorrea la faticosa tela. Mirava il ciel sereno, le vie dorate, gli orti, e quinci il mar da lunge, quindi il monte. Lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, o Silvia mia, quale allor ci apparia la vita umana e il fato. Quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme acerbo e sconsolato, e tornami a doler di mia sventura. O natura, perché non rendi poi quel che prometti allor? Perché di tanto inganni i figli tuoi? Tu, pria che l'erbe inaridisse il verno, da chiuso morbo combattuta e vinta, perivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi, non ti molceva il core la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né te con le compagne a dì festivi ragionavan d'amore. Anche per ia fra poco la speranza mia dolce, agli anni miei anco negaro i fati, la giovanezza, ahi come passata sei, cara compagna dell'età mia nova, mia lagrimata speme. Questo è quel mondo, questi i diletti, l'amor, l'opera e gli eventi onde cotanto ragionammo insieme, questa la sorte delle umane genti. All'apparir del vero tu misera cadesti e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostravi di lontano.